Brindiamo al domani e alla sua gioventù, perché l'aggressore non torni mai più. Dei manto di tempesta, la sorda è funesta, col sangue e la spada riavremo una casa. Preparati Ulfric, assassino di re, che il di tuo fatale rideremo di te. Siamo i figli di Skyrim, lottiamo con ardore, e nel Sovengard al fine troveremo l'onore. Ma la terra è la nostra e mai esiteremo, il cuor del nemico marcirà nel terreno.